ritornavo a casa l'amore vi urge dvb quando ritornavo a casa la sera dopo il lavoro tutti i pensieri del giorno diventavano uno e allora cominciava la mia vita di omosessuale vita in brutta copia che molti disprezzavano perché la ignoravano non sapevano che per me le passioni erano grandi più che mai di notte uscivo in cerca di qualcuno a cui parlare a cui porgere la schiena come un letto qualcuno che mi ha ucciso molti dissero nel corso di uno squallido incontro ma è stata colpa della solitudine che la sera entrava come una lama nella mia anima commento la dualità per cui da una parte si vive da uomo normale dall'altra da omosessuale ubbidisce come tutto alla legge di causa e di effetto questa forma di vita non è superiore né inferiore a quella che contempla l'eterosessualità perché la legge d'evoluzione non giudica mai ma si applica e grazie a tutti